Primo bilancio della prefettura di Padova sui controlli in zona rossa in stazione, 28 persone allontanate, oltre 5.000 identificate. Per il sottosegretario alla giustizia, uno strumento che funziona. Ha incontrato in carcere il suo difensore ma si è mostrato confuso e incapace di ricostruire l'accaduto. Il 52enne si è interessato per il tentato omicidio di Chiarano. Domani l'interrogatorio di garanzia. Colpi di arma da fuoco esplosi in aria in sequenza, indagine a tutto campo a Vigonovo per capire chi ieri pomeriggio abbia sparato per strada. Il caso delle larve trovate nella pasta servita alla mensa della scuola elementare di San Cipriano di Roncade. Famiglie e sindaco chiedono una risposta urgente alla ditta incaricata del servizio. Una siringa usata trovata nel giardino della scuola materna Fogazzaro di Vicenza. I bimbi l'hanno raccolta avvisando le maestre, ma scoppia la polemica e infuriati i genitori. Il camionista tedesco che travolse e uccise il campione di ciclismo, dandosi poi alla fuga, presenta appello contro la condanna a 4 anni, puntando allo sconto di pena. Interventi sulle piste da sci. Il bilancio della ULSS 1 Dolomiti rivela un aumento del 18% dal 6 dicembre ad oggi, 1.439 richieste di intervento. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale del Veneto è dunque in primo piano il tema della sicurezza. Padova è stata la prima città, il primo capoluogo del Veneto ad adottare le zone rosse. La zona rossa era l'inizio di febbraio, un mese dopo c'è un primo bilancio e oggi proprio davanti alla stazione c'è stata una conferenza stampa del gruppo della Lega, la presenza del sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari. 28 persone allontanate dall'area della stazione, oltre 5.200 identificati. È il bilancio dei primi 20 giorni della zona rossa a Padova. Oltre 600 gli agenti impegnati nei controlli. Questi i dati forniti dalla prefettura per fotografare le prime 3 settimane dall'introduzione del provvedimento, che resterà in vigore fino al 6 aprile. La zona rossa della stazione è l'unica ad essere stata individuata a Padova dopo la direttiva ministeriale inviata ai prefetti per definire aree critiche per la sicurezza dove potenziare i controlli. In stazione a Padova il sottosegretario alla giustizia Ostellari ha incontrato alcuni residenti che si sono detti più sicuri dopo l'introduzione della zona rossa. Permette che cosa? Maggiori controlli, una maggiore presenza di forze dell'ordine e che quindi garantisce un investimento in tema sicurezza. A sentire dalla voce dei cittadini che le cose funzionano, per noi è una grande soddisfazione. Lo stiamo ovviamente facendo non solo a Padova, in tante altre città del nostro paese e le risposte sono positive ovunque, quindi i detrattori, coloro che che avevano manifestato contro questo strumento, secondo me oggi registrano una loro sconfitta. Perché? Perché non lo diciamo noi, ma lo dicono i cittadini. La zona rossa aveva creato notevole dibattito in città. Anche parte della maggioranza in Consiglio Comunale si era detta contraria al provvedimento, come le consigliere di Coalizione Civica Chiara Gallani e Marta Nalin. Ma per la Lega si tratta di strumenti a sostegno dei cittadini. Sono strumenti che stanno funzionando bene, rasserenano il vivere civile. Il cittadino si sente protetto e ovviamente lo si fa dove c'è l'emergenza. Il sottosegretario non si sbilancia su una possibile proroga del provvedimento, sarà il prefetto a decidere. Sono strumenti temporanei per loro natura. La temporaneità di questo strumento ovviamente si misurerà nel tempo con sempre con l'organo che ha operato la sua prima istituzione. A proposito di sicurezza, domani in carcere a Venezia l'interrogatorio di garanzia per il 52enne Sinti Alex Lucchesi, arrestato per il tentato omicidio del genero, la sparatoria di Chiarano, la sparatoria, poi la fuga e poi l'arresto ieri. Intanto oggi ha incontrato il suo difensore. Sentiamo. L'ho trovato estremamente confuso, ha difficoltà a esprimersi, tra l'altro mi dice di essere anche ammalato, quindi di avere dei problemi di salute, quindi non è stato un colloquio molto chiarificatore.
Pochi dettagli, frasi brevi e confuse. Il primo confronto tra Alex Lucchesi, arrestato per la sparatoria di Chiarano, e il suo legale, l'avvocato veneziano Giorgio Pietramala, non è valso a definire quale sarà la linea difensiva del 52enne di origini sinti, accusato del tentato omicidio del genero Gregory Malacarne. Domani mattina alle 11:30 in carcere a Venezia l'interrogatorio di garanzia. Non è ancora stabilito se Lucchesi parlerà o meno. Pietramala lo incontrerà nuovamente nelle ore precedenti al confronto col magistrato per decidere come procedere e come porsi di fronte ai fatti contestati. Della vittima il 52enne ha domandato al suo avvocato, ma parole di pentimento finora non ne ha avute. Lui ha chiesto del genero, poi mi ha detto che da quello che ho capito, diciamo, la motivazione è un gravissimo dissidio familiare che c'era già da parecchi anni. Malacarne sarebbe stato al corrente di un tradimento della moglie di Lucchesi, l'avrebbe anche difesa, poi le cose sono trascese il giorno prima della sparatoria, quando i due uomini sono venuti alle mani. Un'offesa imperdonabile, secondo Lucchesi, che la notte stessa avrebbe esploso alcuni colpi nel cortile di casa di figlia e genero a Colfosco di Susegana, per poi colpirlo alla schiena con la sua calibro 9 lunedì mattina a Chiarano. Certo che il titolo di reato è grave. Ora speriamo che questo povero ragazzo migliori e non abbia nessuna conseguenza. E invece ancora un giallo, la vicenda della raffica di colpi sparati ieri pomeriggio in strada a Vigonovo, indagini in corso. Nessuno sa cosa sia accaduto precisamente, ma la paura giovedì pomeriggio a Vigonovo è stata tanta. Molti cittadini infatti hanno sentito una raffica di spari, 6 o 7 colpi all'altezza del ponte che porta verso Galta. Nessun ferito, ma molte segnalazioni ai carabinieri giunti sul posto con i giubbotti antiproiettile e che ora indagano per capire chi sia stato e soprattutto perché. Hanno recuperato i bossoli a terra e scaricato le immagini delle telecamere di videosorveglianza. Tra le ipotesi anche la presenza di una macchina che in corsa avrebbe scaricato i colpi prima di allontanarsi. La targa però sembrerebbe fasulla. Nelle vicinanze c'è un campo rom dove alcune ore prima era stato segnalato un po' di movimento, forse per dei festeggiamenti in corso. Torniamo nella Marca con il caso delle larve trovate nella pasta servita alla mensa della scuola elementare di San Cipriano di Roncade. Famiglie e sindaco chiedono una risposta urgente alla ditta incaricata del servizio. Non è giusto, dopo si chiedono perché non mangiano. Ci sarà una risposta. Quello che chiediamo è che sicuramente questa situazione si trova una soluzione. Adesso aspettiamo un attimo anche che ci diano delle spiegazioni e anche che ci diano indicazioni su come muoverci, perché sicuramente da parte nostra c'è la volontà di non rinnovare il pasto già a partire da giovedì, quindi vediamo cosa succede quando tutti i genitori in massa si ritroverà la mensa con dei pasti disdetti. Spiegazioni e rassicurazioni, questo chiedono i genitori dei bambini che frequentano la scuola elementare di San Cipriano di Roncade dopo la scoperta di alcune larve nella pasta al ragù servita alla mensa scolastica. Ad accorgersene le maestre, che hanno immediatamente segnalato l'accaduto a ULSS e Comune. È un fatto gravissimo che ci ha visto intervenire prontamente ieri. Sono usciti i nostri uffici, è uscito il biologo incaricato da noi, il quale ha prelevato un campione e mandato al SIAN per le verifiche del caso. Oggi sono intervenuti anche i NAS, ci sono delle indagini in corso. Il Comune assicura di aver monitorato l'operato della ditta incaricata del servizio mensa con una quarantina di controlli dall'inizio dell'anno scolastico. Che derivano da segnalazioni da parte delle famiglie, da parte dei referenti mensa, ma anche dei controlli fatti a campione da parte nostra, da parte dell'assessore che settimanalmente va a controllare all'interno delle mense qual è la situazione. Questi controlli in base al capitolato hanno portato anche a delle penalità. Nel pomeriggio il sindaco ha convocato un tavolo urgente con i responsabili della ditta e con l'istituto comprensivo in attesa dell'esito delle analisi effettuate sui campioni prelevati. Saranno fondamentali, indipendentemente che questa tipologia di verme fosse stata già presente nell'alimento, fosse caduta non so da dove. A me non interessa, quello che mi interessa è la salute dei miei ragazzi, quindi l'azienda mi deve dare delle risposte veloci. Sul caso interviene anche la CGIL, che chiede un incontro urgente con il Comune e la scuola per fare chiarezza sulla situazione della mensa. Intanto emerge che lo scorso 12 febbraio, durante il pranzo, nella mensa della scuola elementare di Fagarea di San Biagio di Callalta, una bambina ha trovato in una polpetta un pezzo di plastica. Il Comune si è subito mobilitato, segnalando l'accaduto alla ditta incaricata, la stessa di San Cipriano, e all'ULSS 2.
che da subito ha avviato i relativi procedimenti, incaricando anche il NAS delle opportune verifiche. Dalle risultanze dei NAS però non è emerso alcuna anomalia nei procedimenti che si verificano al centro di cottura. Siamo in attesa di ulteriori sviluppi, il nostro controllo e la nostra attenzione sono sempre massimi. Ed è durata quasi 3 ore la riunione convocata d'urgenza dal sindaco di Roncade, lo diceva Francesca Bozza nel servizio, con la ditta incaricata del servizio mensa, che è la stessa poi del caso di San Biagio di Callalta, quindi la ditta incaricata con l'istituto comprensivo, i referenti della mensa e il comitato di genitori. È stata chiesta all'azienda una risposta da dare alle famiglie giovedì prossimo, quando riprenderanno le lezioni dopo la pausa per il carnevale. Intanto il comune di Roncade, insieme alla dirigente scolastica, sta valutando la possibilità che i bambini portino il pranzo al sacco da consumare a scuola. Dalla sua, la ditta ha assicurato che verrà organizzato un presidio all'interno di ogni mensa, oltre a un intervento nel menù. E c'è un'altra vicenda ancora più inquietante che riguarda la scuola, in questo caso un asilo. Parliamo a Vicenza di una siringa usata, trovata nel giardino di un asilo, di una scuola materna. I bimbi l'hanno raccolta e portata alle maestre. Infuria ovviamente la polemica. Sono tornate anche questa mattina le forze dell'ordine a compiere un sopralluogo nel giardino della scuola materna Fogazzaro, dove ieri alcuni bimbi durante la ricreazione hanno ritrovato e raccolto una siringa usata nei pressi della siepe di recinzione. I carabinieri oggi si sono fatti accompagnare nel punto esatto del ritrovamento dalle maestre, che ieri, appena saputa la notizia, avevano immediatamente lanciato l'allarme. Non è stato chiarito se la siringa usata sia stata lanciata dall'esterno o che sia stata abbandonata da tossicodipendenti che durante la notte cercano luoghi appartati dove drogarsi. Fortunatamente nessuno si è ferito, ma nella scuola si sono precipitati gli agenti di polizia locale e i tecnici AMCPS e di AIM Ambiente. L'area è stata perlustrata e bonificata, delimitando l'intera siepe con un nastro di plastica. Un primo intervento minimo che però non basta per i genitori, che chiedono ben altro. Non credo sia una protezione sufficiente, soprattutto per dei bambini dai 3 ai 6 anni, e chiediamo di avere delle risposte da parte dell'amministrazione e di appunto accentuare ovviamente la parte della sicurezza, quindi con delle telecamere, innalzare le protezioni, affinché i nostri figli, che sia in questo asilo o in qualsiasi altro asilo, noi come genitori riusciamo a portare i nostri figli in tranquillità e in serenità, andandoceli a prendere senza avere queste tipologie di problematiche di gravità. Restiamo a Vicenza, restiamo nel Vicentino. La morte di Davide Rebellin, il camionista che lo travolse e uccise, ricorre in appello e chiede uno sconto di pena dopo la condanna a 4 anni. Il dramma di Davide Rebellin si consumò il 30 novembre del 2022 a Montebello Vicentino, quando fu travolto e ucciso dal camionista tedesco Wolfgang Rieke, che poi si allontanò dal luogo della tragedia. Condannato a 4 anni di reclusione per omicidio stradale aggravato, oggi l'autista 64enne del TIR, che affida la sua difesa agli avvocati Enrico Ambrosetti e Andrea Nardin, punta a uno sconto di pena. La difesa infatti sosterrebbe che l'incidente sarebbe il risultato di un concorso di colpa e per questo presenta appello contro la sentenza pronunciata dal Tribunale di Vicenza. Per i giudici, che nel frattempo hanno depositato le motivazioni della sentenza, la responsabilità sarebbe del camionista, ricoverato in una struttura a causa di un grave problema di salute. In un passaggio delle motivazioni emergerebbe che se l'autotrasportatore avesse inserito l'indicatore di direzione, si sarebbe attivata la telecamera posta sullo specchietto retrovisore e collegata con uno schermo in cabina, quindi il camionista avrebbe potuto accorgersi della presenza della bicicletta di Rebellin. Una maxi operazione contro la pedopornografia online della Polizia Postale in tutta Italia, e ci sono interventi anche in Veneto. Oltre 100 perquisizioni e 34 arresti eseguiti in 56 città italiane è il bilancio di un'operazione nazionale contro lo sfruttamento sessuale dei minori online condotta dalla Polizia di Stato e coordinata dalla Procura di Catania. Una maxi operazione che ha impegnato 500 operatori e che ha portato alla luce una vastissima rete di utenti dedita alla produzione e scambio di materiale pedopornografico. È la seconda condotta in pochi giorni. Le perquisizioni sono state eseguite anche in alcune città del Veneto, tra cui Treviso, Verona e Vicenza. La settimana scorsa vi abbiamo raccontato della tragedia del 13enne morto sulle piste da sci nel Bellunese. I numeri della ULS 1 Dolomiti proprio sugli interventi sulle piste da sci sono davvero inquietanti. Sentite.
Come si comportano gli sciatori, cosa sbagliano e cosa rischiano? A fare il punto ci prova l'ULSS 1 Dolomiti, che dal 6 dicembre a ieri è stata chiamata sulle piste 1439 volte, con un 18% in più rispetto a un anno fa. Abbiamo movimentato i nostri mezzi su ruote ben 955 volte, abbiamo avuto un 50% in più delle missioni di elisoccorso con 144, questo per dire che bisogna sciare con prudenza, con attenzione, perché sciare è divertirsi anche, e sciare con prudenza, con attenzione vuol dire sciare e divertirsi se stessi, ma soprattutto avere anche rispetto di chi ci sta attorno. Il 50% degli interventi sono stati dei codici verdi, ma purtroppo c'è stato anche un 5% di casi, anche drammatici, da codice rosso, nel 97% dei casi per motivi traumatici. A fare il maggior numero di richieste il comprensorio della Marmolada e quello di Cortina. 87 gli interventi chirurgici che si sono resi necessari, di cui 13 pediatrici. Numeri su cui riflettere, anche con l'aiuto di chi scia per lavoro, invitato a spiegare come prevenire gli incidenti facendo uso di buonsenso, preparazione e prudenza. Nello sci calzano gli sci e vanno già giù probabilmente a 100 all'ora con il corpo ancora addormentato e quindi anche quella fase di ambientamento e riscaldamento secondo me potrebbe essere una cosa molto da curare molto per evitare eventualmente altri infortuni, insomma. Allora lo spettro, l'incubo ormai dei dazi al 25% annunciati dal presidente americano Trump nei confronti dell'Unione Europea, chiamata ora a trattare, a rispondere con l'Italia, che si auspicano le istituzioni italiane e la politica possa giocare un ruolo importante su questo fronte. Mentre l'Europa studia contromisure ai dazi al 25% annunciati dal presidente americano Trump, anche se al momento mancano le tempistiche e gli ambiti di applicazione, i diversi settori economici si interrogano su quelle che potrebbero essere le conseguenze. A pagare il prezzo più alto l'agroalimentare. Secondo un'analisi della Coldiretti, se i dazi dovessero interessare l'intero comparto, il costo stimato per le singole filiere sarebbe di quasi 500 milioni solo per il vino, 240 per l'olio d'oliva, 170 milioni per la pasta, 120 milioni per i formaggi. In questa fase diventano dunque fondamentali le trattative tra Stati Uniti ed Unione Europea, con l'Italia che potrebbe giocare un ruolo strategico. Nel G7 europeo, degli europei presenti nel G7, l'Italia è in assoluto il paese che non ha fatto campagna contro Trump. Diventiamo noi i pontieri, la porta d'ingresso in Europa, cerchiamo di dar vita a questo asse statunitense europeo, un asse USA-UE che potrebbe permetterci di fare grandi cose, non di fare angherie, ma grandi cose a difesa dei nostri mercati. Penso che gli Stati Uniti dobbiamo dialogare, sono degli amici, non dobbiamo guerreggiare, invece dobbiamo stringere intese, perché un asse USA-UE sarebbe un asse assolutamente che ci permetterebbe di fare grandi cose nel mondo, soprattutto arginare il pericolo cinese. Dialogo è la parola d'ordine anche per il senatore di Fratelli d'Italia Luca De Carlo, presidente della Commissione Agricoltura in Senato, concorde con il presidente Zaia sul ruolo dell'Italia al tavolo delle trattative nell'ambito di un'Unione Europea unita. Possiamo mettere a disposizione le nostre capacità diplomatiche per rafforzare il ruolo dell'Europa, ha spiegato De Carlo. Non trattiamo per noi, ma per l'Unione Europea. Adesso dobbiamo capire se siamo in grado di fare un accordo o di contrattare con loro, cioè se l'Europa è solo un'Europa della burocrazia oppure se è un'Europa anche in grado di sedersi a un tavolo con Trump e decidere quello che è meglio per gli europei. E su questo credo che l'Italia debba giocare un grande ruolo, proprio per il fatto di essere l'unico governo stabile in Europa e soprattutto quella che in Europa ha cambiato la visione dell'agricoltura. Dobbiamo batterci perché Trump non metta questi dazi al 25%, le parole dell'europarlamentare del Partito Democratico Stefano Bonaccini, membro della Commissione per l'Agricoltura e lo Sviluppo Rurale e della Delegazione per le relazioni con gli Stati Uniti. Spero che il governo italiano non pensi che in nome dell'amicizia di Meloni con Musk e Trump possa non essere toccato se anche non venissero messi all'Italia, perché basta metterli alla Francia e alla Germania come faranno, e noi, essendo i primi due paesi di collocazione dei nostri prodotti, essendo noi la seconda manifattura d'Europa, saremmo drammaticamente colpiti. Io penso che la guerra commerciale complessivamente nel mondo non faccia bene a nessuno, per cui abbiamo bisogno di reagire non come singoli stati, reagire come Unione Europea, che è ancora oggi uno dei più grandi, sono il primo spazio commerciale economico al mondo, ma che ha troppa poca unità politica. Parliamo di treni adesso, la presentazione dei nuovi convogli in Veneto.
Con la consegna dalla partecipata regionale Infrastrutture Venete a Trenitalia di 6 nuovi treni, 2 dei quali ibridi, i nuovi convogli che circoleranno lungo i binari del Veneto salgono a 75 sugli 86 previsti dal contratto di servizio. Se a questi poi aggiungiamo i 7 treni ROC che entreranno in funzione nel 2026, i nuovi treni saranno 93. Con un'età media inferiore ai 5 anni, la flotta ferroviaria più giovane d'Italia per un investimento complessivo di 844 milioni di euro. I nuovi treni presentati a Marghera serviranno principalmente le linee Chioggia-Rovigo, Rovigo-Verona e Adria-Mestre. Come Infrastrutture Venete gestiamo la linea di proprietà regionale che è l'Adria-Mestre ed è quella su cui oggi stiamo intervenendo con l'elettrificazione con un investimento di 41 milioni di euro e pensiamo che per luglio di quest'anno verranno completati i lavori e poi la messa in servizio però potrà avvenire a giugno del prossimo anno per al fine di acquisire tutte le certificazioni da Anspisa. Al deposito di Marghera il passato e il presente del trasporto ferroviario sono fianco a fianco. Con l'entrata in servizio dei nuovi treni escono di scena i vecchi. Il design è quello degli anni 90, ma per circa 60 anni questi modelli di treno hanno accompagnato i veneti durante i loro viaggi. Oggi invece si viaggia così, le differenze sono parecchie, anche quelle che si notano di meno. Per esempio qui sotto i sedili, come vedete, c'è la possibilità di collegarsi a una spina oppure di collegare il proprio telefonino per ricaricarlo. Oppure ancora di seguire il proprio viaggio in uno schermo televisivo. Sono in completamento sicuramente l'elettrificazione della Padova-Belluno, che è una di quelle linee più interessanti, soprattutto anche in vista delle Olimpiadi. E poi nell'ambito di un'estesa complessiva di circa 1200 km di linee ferroviarie nel Veneto, oggi ne mancano 300 ancora da elettrificare e 120 sono questa linea che è la Padova-Belluno, per cui abbiamo una percentuale di linee elettrificate nel Veneto a misura l'82% circa, quando verrà completata questa. Apriamo una finestra su Trieste, sono circa 1300 le imbarcazioni per la Boat Parade che la Barcolana dedicherà domani all'Amerigo Vespucci al suo arrivo al centro nel Golfo cittadino. Non solo barche a vela, ma tutti i tipi di imbarcazioni prenderanno parte domani, sabato 1 marzo, alla Boat Parade di Barcolana per accogliere l'Amerigo Vespucci al suo rientro in Italia, come prima tappa del tour italiano con cui concluderà il proprio giro del mondo che durerà complessivamente 2 anni. L'accoglieremo dopo questo giro di 2 anni in cui ha toccato vari punti del globo e insomma ha rappresentato l'Italia e ci fa piacere un po' accoglierla nuovamente in Italia, a casa se possiamo dirlo, per primi tra tutte le città, tra tutti i porti italiani. La Marina Militare e Difesa e Servizi hanno scelto Trieste. Gli scafi provenienti da Germania, Austria e Slovenia saranno suddivisi in 2 categorie con percorsi dedicati a seconda della loro tipologia. Le barche a vela, i gommoni e gli scafi a motore partiranno verso le 13 a largo del terrapieno di Barcola, all'altezza della boa di partenza della Barcolana, e navigheranno a una velocità di 4 nodi fino all'incontro con nave Vespucci, che avverrà al centro del Golfo, seguendola fino in prossimità del bacino San Giusto, all'altezza della linea d'arrivo della Barcolana. 2 importanti unità della Marina e tutto il nostro popolo di amanti del mare, tutti assieme, contemporaneamente, in mezzo al mare, con le frecce tricolori che passeranno sopra a questo evento. Insomma, credo che nell'insieme lo spettacolo, la coreografia e gli attori che ci saranno, che poi gli attori siamo noi che navighiamo, sarà una bella cosa. L'imbarcazione a remi, pagaie, supe e le derive a vela partiranno invece intorno alle 14 con partenze distinte a seconda delle categorie, dal fanale verde della diga foranea del Porto Vecchio, e concluderanno la loro parata in bacino San Giorgio, dove attenderanno l'arrivo della nave. Tra i grandi sportivi che parteciperanno, gli skipper della sezione vela della Guardia di Finanza Pierluigi Fornelli, Paolo Cian, Fabio Montefusco e Francesco Nerone, e tra i canottieri gli azzurri Stefania Buttignon, Marco Frank, Stefania Gobbi e Josef Marvucic. Nave Vespucci invece verrà ormeggiata sempre in bacino San Giusto, quindi proprio di fronte a Piazza Unità, porgendo il fianco a Piazza Unità. È un ormeggio nuovo, sarà interessante da vederlo con la Bora, come lo faranno i nostri bravi ormeggiatori. Da un punto di vista tecnico sarà bello da vedere. È tutto, vi lascio al meteo, fra poco il TG di Venezia, arrivederci.